Una cosa che io amo è la pizza con wurstel e ananas Perché non ti saluto mai più? Ma è un gran classico di pizzeria A me mi hanno insegnato a salutare pure il tuo nemico Perciò in questo momento tu stai peggio del mio nemico Non ti saluto più da domani